5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 4, 20, destra 6, su dosso, per destra 5, 20, a rail, ritarda, destra 2, umido, per sinistra 3, no, in destra 2, per alla pianta, attenzione, sinistra 2 chiude, 20, ai cartelli, sinistra 2 chiude, per sinistra 4, e subito destra 2, non tagliare, 2, non tagliare, in sinistra 3, lunga, apre 4, lunga, umida, per destra 4, non tagliare, per attenzione, umido, sinistra 5, per sinistra 6, in allo specchio, destra 3, più, 3, più, 70, vista, destra 5, per sinistra 5, 20, allo specchio, destra 4, su dosso, 4, su dosso, 30, sinistra 4, no, due tempi, per destra 5, su dosso, chiude 4, scendi, in sinistra 4, in destra 5, per al blu, sinistra 4, per destra 3, 30, attenzione, stai a sinistra, scendi, e subito sinistra 3, no, occhio qua, 70, sinistra 5, per Shikan, entra a destra, per 3, 50, allo stop, attenzione, in versione destra, stringe, scende, leva, stai largo, 30, sinistra 4, lunga, no, chiude 2, stai largo, ed occhio esterno, 50, stai a sinistra, e al blu, prena, sinistra 4, in 3, sfiora, destra 4, 20, destra 5, sinistra 5, no, in destra 6, 20, sinistra 5, no, fidati, per destra 6, 50, destra 6, 20, e attenzione, sinistra 6, subito stacca l'inversione, sinistra, per sinistra 5, lunga, per attenzione, stai a destra, destra 5, su dosso, occhio a questa, in sinistra 5, subito attenzione, per destra 2, no, 20, sinistra 5, fidati, 50, con dosso, sinistra 5, dosso dritto, 30, alla pianta, sinistra 5, sfiora, sinistra, per destra 4, 50, destra 2, no, 2, no, 20, sinistra, destra 4, 30, attenzione, inversione sinistra, no, inversione sinistra, no, meglio di 9, destra 6, 20, e destra 5, in sinistra 5, lunga, chiude 4 al cartello, per destra 6, 100 mossi, 100 mossi, R, R, sinistra 6, lunga, 30, chicane entra a sinistra, chicane entra a sinistra, dosso, in attenzione, subito l'inversione, destra che sale, palla bene, 50, alla siepe, sinistra 5, 50 con dosso, siepe, sinistra 5, per destra 4, meno, 4, meno, in destra 5, 30, e moltissima attenzione, palo, destra 4, su dosso, umido, occhio a questo, 30, da qua, è umido, destra 5, in sinistra 4, no, in destra 4, su dosso, per sinistra 2, 2, 30, dosso dritto, 6 al centro, per sinistra 5, 30, destra 5, 20, destra 4, in sinistra 4, 4, sinistra 4, no, chiude 3, su dosso, 3, su dosso, 40, destra 5, chiude 3, 5, chiude 3, 20, sinistra 3, no, 3, no, 20, destra 3, mossa no, e subito sinistra 2, su dosso, che scende, 2, su dosso, che scende, 30, sinistra 5, due tempi, questo è umido, 20, al bianco, sinistra 5, sconnesso, per destra 4, in sinistra 4, no, 50, destra 4, 50, destra 4, taglia poco, per dosso dritto, per destra 5, 20, destra 4, in sinistra 6, 50, sinistra 5, forse fidati, forse fidati, destra 4, no, per attenzione, sinistra 2, su dosso, 30, e alle piante, sinistra 4, no, 4, no, per destra 5, lunga, 20, attenzione, l'inversione sinistra, stai largo, per destra 2, in sinistra 3, umido, oh, cioè, per destra 4, in sinistra 4, apre 5, 30, destra 6, 30, attenzione alla pianta, destra 2, girano, 20, sinistra 4, 20, sinistra 4, chiude, tornante sinistro, per sinistra 5, subito, destra 4, 20, destra 5, 50, e alla chiesetta, sinistra 4, 4, 20, destra 4, per sinistra 3, apre 30, 3, sinistra 6, 30, e Shikan entra a sinistra, per 3, entra a sinistra questa, per 3, per sinistra 5, in destra 5, lunga, e subito moltissima attenzione, sinistra 3, per sinistra 4, 20, destra 3, 3, 50, al palo, al cartello, ritarda sinistra 4, chiude 2, meno, meno, chiude 2, meno, meno, subito, tornante destro, 20, dai, destra 3, per sinistra 6, subito, destra 3, a lungo, su fine prova, per sinistra 3, porca troia, dai la Marti!